Dal basso si assiste a un balletto di quelli che sembrano uomini volanti e forse ciò che scopriamo all'Hangar Bicocca è una visione che viene dal futuro. Ma per capire meglio l'opera di Thomas Saraceno, allestita nel cubo del monumentale spazio milanese, ci siamo entrati dentro, accompagnati proprio dall'artista, che rifiuta interpretazioni troppo schematiche del suo lavoro. Se tu hai studiato scienza, forse per te sarà un concetto scientifico, per quello che hai studiato arte forse è un concetto artistico, per quello che hai studiato biologia sarà un sistema pneumatico che è l'origine della vita. Quindi diciamo, i concetti sono mutabili e si trasformano e cambiano, come cambia la superficie dove siamo adesso. On Space-Time Foam, questo è il titolo dell'opera di Saraceno, è un'esperienza sensoriale a tutto tondo, che implica anche un impegno fisico. C'è questo dinamismo che come ti muovi. Adesso andiamo da là dove è lui e vedrai. Proprio sprofondiamo, dopo se è più difficile uscire. Al cuore del lavoro dell'artista di origine argentina c'è comunque un'idea fondativa, quella dell'interazione necessaria, che apre spazi di riflessione metafisica. No, a me piace questa idea di capire che non siamo da soli. Ma non siamo soli, da soli solo sul pianeta Terra, ma non siamo da soli neanche in questo universo, insomma, in paralleli universi. Quindi è una cosa neanche di sensibilizzarsi verso la possibilità di percepire anche altre forme di vita. E nell'estetica dell'installazione si inseriscono anche importanti connotazioni di etica, che rendono l'arte di Saraceno ancora più complessa, nel senso della ricchezza e delle articolazioni delle possibili sfumature. È una cosa come allo stesso tempo propositiva, di scaturisce possibili futuri con la I al dietro, non un futuro ma tanti possibili, e vedere se riusciamo forse a inventare qualcosa, ma tutti assieme. Per ora, all'Hangar Bicocca, il pubblico potrà scoprire come si vive a 20 metri da terra, in uno spazio che sembra fatto, direbbe Shakespeare, della stessa materia dei sogni.